farsi notare. È così facile avere una stella in casa, penso. Basta chiamarla. È facile per forza. Sono te. Sono una stella, ma non mi prendere per il sedere. Avrei detto volentieri culo. Ma non le voglio dare troppa confidenza. Di pure culo, cara. Mica mi scandalizzo. Una stella che dice culo e mi sghignazza dietro. Ero scandalizzata. Non c'è più religione. Bigottona, bigottona. Sono te. Sono la tua più grande amica. Hai pensieri fissi che non ti lasciano dormire la notte. Sei giù di morale. Perché vuoi ammazzarti? Lasciati andare. Ci sono io vicino a te. Sono scesa apposta dall'assù. Tutta per te. Perché 18 stelle le contarono. 18 stelle le contarono. Erano te. Erano 18 donne, erano le più belle. 18 stelle le contarono, furono te. Furono 18 donne. Furono le più belle. 18 stelle le contarono, sono te. Sono 18 donne, sono le più belle. E tutte le stelle le contarono, saranno te. Saranno donne, saranno le più belle. Quello che voglio continuare a dire alle donne, anche dopo la mia morte, è di non perdere mai rispetto di se stesse e di avere dignità sempre. Perché in tutta la mia vita non ho mai permesso che mi si mancasse di rispetto. E tanti anni fa, dice Stefano Benni, ho visto una bambina in cima a una piramide di uomini e il suo volto serio, il pubblico sfidava. Ci vuole coraggio, sembra dire, e ridere non basta. Anni dopo l'ho rivista con qualche ombra triste sul volto. Spesso era caduta, si era ferita, però ora è diventata una grande stella e vive in un carrozzone d'oro e di broccato e ha sposato il re dei clown, ma non ha dimenticato l'odore del vecchio circo, la paziente fatica del portier dell'Augusto, il volo del trapezista che sfida ogni giorno con le sue ali. L'ho rivista in cima a una piramide di uomini, quelli di prima, loro, il suo volto serio, il pubblico sfidava. Ci vuole coraggio, sembra dire, e ridere non basta. Ma io non so fare altro che miracoli. Io non ho altro nido che questo, perché voglio raccontarvi ciò. Da quassù, io sogno, io non so fingere altro che verità. Grazie.